Immagina di vivere nell'antico Egitto, circa 3000 anni fa. Hai lavorato tutta la vita, hai messo da parte ricchezze. E poi arriva il momento inevitabile, la morte. Ma lì non è finita. Per gli egizi la morte è solo l'inizio. C'è però un problema. Se il tuo corpo si decompone, la tua anima non potrà mai raggiungere l'aldilà. Niente eternità, niente vita dopo la morte. Ed è proprio qui che nasce uno dei business più incredibili della storia: vendere l'immortalità. Un'industria con pacchetti premium, segmentazione clienti, upsell, marketing della paura, supply chain internazionale, 3000 anni prima delle start-up. Tutti i grandi business partono da un bisogno umano profondo, in questo caso la paura della morte. Gli egizi credevano che l'anima fosse composta da più elementi: il Ka, il Ba e lo spirito. Per continuare a vivere, queste parti dovevano ritrovare il corpo. Se il corpo si deteriorava, era finita. Ora immagina il contesto. Clima caldo, decomposizione velocissima, niente frigoriferi, niente tecniche moderne. Il rischio era enorme. E quando esiste un rischio enorme, nasce un mercato gigantesco. È lo stesso principio: oggi assicurazioni, ieri mummificazione. Entrambi vendono sicurezza contro l'incertezza. Intorno al 2600 avanti, Cristo iniziano a comparire specialisti, non medici, non artigiani, ma sacerdoti imbalsamatori. Operavano in veri e propri laboratori funerari, spesso vicino al Nilo. Il processo durava circa 70 giorni. Ma ecco il punto chiave finanziario. 70 giorni significa capacità produttiva limitata. Se un laboratorio poteva lavorare, per esempio, 10 corpi contemporaneamente, questo creava scarsità, valore, prezzi elevati. È esattamente il meccanismo delle industrie di lusso. Lo storico greco Erodoto racconta una scena interessante. Quando qualcuno moriva, i familiari andavano dagli imbalsamatori. E cosa facevano questi? Non iniziavano subito il lavoro, mostravano modelli, piccole rappresentazioni di mummie con diversi livelli di qualità, come un catalogo IKEA dell'aldilà. Poi chiedevano: quale volete? E in base alla scelta cambiava il prezzo. Questo è incredibile perché dimostra pricing differenziato, upselling, segmentazione, esattamente come un piano di abbonamento moderno. C'erano 3 principali livelli. Il pacchetto premium includeva rimozione del cervello, estrazione organi, resine importate, bende di lino di alta qualità, sarcofago decorato. Era destinato ai nobili. Il pacchetto medio riduceva i costi: meno materiali, meno rituali, meno decorazioni. Poi c'era il pacchetto base, una versione rapida ed economica. In pratica, stessa promessa. Esperienza diversa, prezzo diverso. Questo è uno dei primi esempi documentati di strategia freemium/premium. Per mummificare servivano materiali da tutto il Mediterraneo. Natron dal deserto egiziano, resine dal Libano, legno dalla Nubia, lino dai coltivatori locali, amuleti da artigiani. Questo significa una cosa importante: non era solo un business, ma un ecosistema economico. Ogni funerale attivava decine di lavoratori. È come quando oggi si costruisce una casa: architetto, muratore, elettricista, fornitore materiali. La mummificazione era una filiera verticale. Gli archeologi hanno scoperto che spesso le mummie più costose avevano decine di amuleti tra le bende. Non servivano davvero per la conservazione, servivano per vendere di più. Gli imbalsamatori dicevano: questo scarabeo proteggerà il cuore, e il cliente aggiungeva: poi, questo amuleto proteggerà la gola. Altro extra. È lo stesso principio: auto base, optional, margini più alti. Il vero profitto non era nel servizio base, ma negli accessori.
Durante il nuovo regno la domanda esplode. Non solo faraoni, anche classe media. È come quando un prodotto passa da lusso a consumo di massa. Pensiamo, smartphone, automobili. All'inizio solo per pochi, poi accessibili. La mummificazione segue lo stesso percorso. Gli archeologi hanno trovato milioni di mummie. Questo significa volumi enormi, standardizzazione, efficienza produttiva, industria vera e propria. A un certo punto, il mercato si espande ancora. Gli egizi iniziano a mummificare animali, gatti, falchi, coccodrilli. Perché? Venivano venduti ai pellegrini come offerte religiose. È praticamente merchandising, come comprare una candela in chiesa, ma su scala industriale. In alcune necropoli sono state trovate centinaia di migliaia di gatti mummificati. Immagina la produzione necessaria. Il marketing era potentissimo, non servivano pubblicità, bastava la religione. Il messaggio era semplice. Se non lo fai, perdi l'eternità. È il marketing più efficace possibile. Non vendi un prodotto, vendi la paura di non comprarlo. Molte industrie moderne funzionano così. Assicurazioni, sicurezza, salute. Il modello è identico. Quando arrivano prima i Romani e poi il Cristianesimo, cambia la visione della morte. Non serve più il corpo, la domanda cala e l'industria collassa lentamente. Ma per oltre 2000 anni era stata stabile, scalabile, profittevole. Una delle industrie più longeve della storia. Il business delle mummie non era solo religione, era economia. Segmentazione clienti, upsell, supply chain, economia di scala, tutto già presente. Gli egizi vendevano l'immortalità. Oggi vendiamo sicurezza finanziaria, investimenti, assicurazioni, cambiano i prodotti. Ma il modello è sempre lo stesso e forse senza accorgercene, continuiamo ancora oggi a investire contro la paura del futuro.